La festa di Agrigento presentata alla BIT di Milano. Vertice nella Sicilia orientale con il presidente Schifani e il capo della Protezione Civile. Ricordati i 100 anni nella sua Porto Empedocle. Calcio e basket nella pagina sportiva. Buongiorno da TVA Notizie. La festa del mandorlo in fiore di Agrigento presentata alla BIT di Milano alla presenza del ministro del turismo Daniela Santanchè. Vediamo con Arturo Cantella. Presentata ieri a Milano in occasione della BIT, la vetrina più importante del turismo internazionale in Italia, la 75esima edizione del Festival del Mandorlo in Fiore, presente il sindaco Miccichè, l'assessore Ciulla, Giovanni Di Maidan, organizzatore dell'evento, Lillo Pisano, la GAIP, amministratore del distretto turistico Valle dei Templi. Durante l'evento anche la visita del ministro del turismo Daniela Santanchè. Spero che i miei impegni me lo consentiranno perché è molto bella, a parte che è meravigliosa la Valle dei Templi, ma il mandorlo è una manifestazione di interesse nazionale. Quanto è importante un evento come questo dopo il Covid, dopo la pausa del Covid per il turismo in generale? È importantissimo perché il Covid ha penalizzato moltissimo questo settore, ma quest'anno sarà il sorpasso. Agrigento ha avuto veramente il momento di visibilità più importante della BIT. Mentre c'era la presentazione della festa di Mandorlo in Fiore è arrivato il ministro che ha dato veramente anche un segnale importante alla nostra città e alla nostra regione, ma soprattutto Agrigento non è solo Mandorlo in Fiore è la prima kermesse che si fa nella nostra città, ma oltre a questo naturalmente si sta lavorando per una promozione e per una serie di iniziative importanti che porteranno Agrigento, come negli ultimi 2 anni, a essere tra le migliori città turistiche della regione siciliana. Agrigento merita riprendere, volare dal punto di vista turistico. Si presenta la festa del mandorlo, un mandorlo che quest'anno sarà in maniera anomala, cioè più ricca, con tante manifestazioni collaterali. Abbiamo voluto per esempio le 2 domeniche, la prima e l'ultima, essere le 2 domeniche fondamentali. Prima era soltanto l'ultima, adesso sia il 5 marzo che il 12 marzo saranno le 2 domeniche fondamentali della festa. Durante la settimana ci saranno tantissime manifestazioni collaterali con la sfilata dei gruppi per la città. Abbiamo anche spostato la fiaccolata che di solito si faceva il mercoledì sera, l'abbiamo fatto il venerdì sera, proprio per far sì che il turista può restare ad Agrigento, cioè cogliere quel weekend e vedere un po' le parti salenti della festa. Abbiamo presentato quelle che sono le nostre attività, tra le quali il mandorlo in fiore, sicuramente la principale attrazione di quest'anno, sicuramente che è stata per eccellenza, siamo alla 75esima edizione, è stata per eccellenza ed è per eccellenza la manifestazione più importante e una delle più importanti tra le manifestazioni in Sicilia, quindi un grande risultato per Agrigento, diciamo la presenza, ma sicuramente il risultato sarà quello di sapere poter avvicinare i turisti nazionali ma anche internazionali. C'è un interesse straordinario attorno ad Agrigento, attorno al mandorlo in fiore e a tutti i messaggi di pace e di fratellanza che con sé la manifestazione porta. Siamo molto contenti. La festa del mandorlo quest'anno avrà un input in più perché si presenta dopo 2 anni con una ricchezza di programma notevole. I contenuti sono di grandissima rilevanza, quest'anno si arricchisce veramente di tanti appuntamenti, anche per esempio fra gli altri il concerto di Mr. Rain che adesso ha avuto un piazzamento molto importante a Sanremo, però il nucleo è sempre quello del folklore internazionale che attraverso i patrimoni dell'umanità diventa il momento per celebrare la pace e la fratellanza in un'epoca storica quando questi valori assumono nuovamente un'attualità straordinaria. Una kermesse ricca di gruppi folcloristici internazionali, come al solito ci sarà il 65esimo Festival internazionale folklore e il 20esimo Festival Bambini del Mondo. Saranno circa 40 le nazioni rappresentate quest'anno, abbiamo largamente condiviso il programma con tante associazioni, con chi ci sta collaborando
ovvio che c'è la presenza importante del distretto turistico, ma anche della Fondazione Teatro Pirandello, oltre che del Comune di Agrigento e del Parco Archeologico, che sono i promotori fondamentali della Kermesse. Per la prima volta è presente l'associazione dei B&B Agrigento, che promuove, che porta un prodotto di qualità, le tue notti tra le valli dei templi, quindi qualcosa di importante che viene proposto in questa vetrina internazionale. Agrigento, direi che quest'anno, in una comunità di intenti, veramente con uno sguardo al futuro, sta facendo un grande lavoro. Il presidente della regione Renato Schifani, accompagnato dal capo della protezione civile regionale Cocina, ha incontrato i sindaci del Ragusano duramente colpiti dal maltempo dei giorni scorsi. Vediamo. Io ho ascoltato i sindaci di Comiso, ho ascoltato i sindaci di Siracusa, ho ascoltato voi, per rendermi conto di persona, al di là della presenza, perché spesso si dice la presenza del territorio, del governatore, del presidente della regione, la presenza delle istituzioni, se poi queste presenze non si trasformano in fatti, rimangono passerella. E io non è nel mio costume, per chi mi conosce, fare passerella. Sono una persona abbastanza riservata e sobria, che cerco di lavorare in silenzio, senza fare proclami, perché a questo ruolo sono stato chiamato, non mi sono candidato, l'ho accettato con sempre responsabilità e non accetto condizionamenti da nessuno, perché voglio tentare di aiutare la mia terra, che non ho mai abbandonato, anche quando ero presidente del Senato, capogruppo. E quindi, dicevo, mentre giorni fa ero qui per una festa, adesso siamo qui per un evento straordinario, che straordinario non è, perché dobbiamo renderci conto, lo sappiamo, che ormai è cambiato l'ecosistema, quindi dobbiamo affrontare questi temi, al di là della eccezionalità degli interventi che l'ingegnere Cocina garantirà sulla base delle vostre relazioni anche non solo di somma urgenza, ma relazioni di impianto che aiuteranno questo governo a dichiarare a giorni lo stato di crisi, propedeutico poi allo stato di calamità nazionale, che chiederemo alla protezione civile con la richiesta di apporti finanziari anche extraeuropei. Di emergenza, e qua dobbiamo distinguere emergenza e programmazione. L'emergenza è stata gestita, diciamo, in modo sufficiente, non voglio che sia stato un allarme medio che ha evidenziato il pericolo, i sindaci hanno risposto, qualcuno non ha aperto il copro, però in qualche modo, diciamo, si è attivato, i vigili urbani, tutto il sistema di volontariato. La cosa più importante a noi è la salvaguardia delle vite umane, la prima cosa è quella, quindi questo è stato raggiunto, mi pare, con l'ausilio di tutti. Il prefetto ha aperto il CCS, Centro Coordinamento Servizi, in cui tutti hanno confluito, perché, ripeto, la protezione civile significa fare squadre a livello comunale, a livello intercomunale, provinciale, a livello statale e regionale. Ci sono state delle criticità sicuramente e di questo dobbiamo discutere. Passata questa fase dobbiamo capire cosa non ha funzionato, ma non per fare processo a nessuno, ad alcuno, poi quelli saranno fatti da accertare in sede separata amministrativa, ma per capire cosa non ha funzionato e cosa si deve migliorare. Diciamo, quello che viene in modo eclatante alla luce è questo problema della neve sull'Etna. Sostanzialmente, al di là delle cause che hanno determinato, molti cittadini isolati, cabine elettriche ancora non raggiungibili perché la viabilità non è stata ripristinata e quindi disagi grossi. Certo, una quota 10% la addebbiterei anche ai cittadini che con allerta rossa sono avventurati anche a fare il weekend, non devono farlo, perché anche questo è vero. Qualcuno è stato imprudente, questo dobbiamo riconoscere, non possiamo. Però è anche vero che questo sistema, il piano neve della provincia metropolitana va rivisto. E mi rendo conto che è stato un evento eccezionale, però siamo proprio per gestire eventi eccezionali noi. Quindi per i disagi io chiedo scusa a tutti e penso che lo dobbiamo chiedere anche a tutti i cittadini. E cogliamo l'occasione perché non si verifichino più dal pubblico. I mezzi non possono stare fermi, non possono stare senza manutenzione, devono essere programmati per tempo. A settembre si deve fare la manutenzione dei mezzi, la previsione, la programmazione, gli operai, lo straordinario, quello che ci vuole e soprattutto quello che un po' mi ha fatto specie insieme col prefetto, di aver appreso che questa carenza di mezzi si deve appresa all'ultimo momento.
Appena abbiamo saputo, abbiamo chiesto l'intervento del Dipartimento Nazionale. Oggi il Presidente ha ringraziato il capo della Protezione Civile Nazionale Curcio, perché sono arrivati subito 2 mezzi a spinta, una fresa, e oggi arriverà un'altra fresa. Ripeto, la Protezione Civile è importante perché fa sistema, non abbiamo noi, il sindaco non può provvedere la provincia non può provvedere la regione, ma l'importante è parlare, dialogare. E un'altra cosa, i sindaci per l'Enel, noi abbiamo i contatti con l'Enel, l'abbiamo visto anche in chat, ci sono nella chat comune, quindi l'Enel devo dire che ha risposto, segnalateci, vedremo se fanno rispondere su tutto. Comunque anche questo, signor Presidente, c'è una rete Enel, Terna, Enel, obsoleta. C'è il solito problema che dal sud non si è investito, sono reti vecchie che alla prima pioggia, al primo vento, la prima nevicata crollano. E quello che è successo sull'Etna non lo posso capire, forti nevicate, ma nei paesi della piana non è ammissibile che per una pioggia crolli la rete elettrica. Questo volevo dire, dopodiché dire appunto che il sistema di protezione civile si va sempre migliorando. Voglio ringraziare i volontari, soprattutto quelli che hanno lavorato con noi, che noi aiutiamo prima di tutti gli altri, applichiamo attenzione, invito anche i sindaci a dare attenzione a queste persone. Si è riunita ad Agrigento la consulta del Dipartimento Salute Mentale dell'ASP per fare il punto sulle condizioni delle famiglie riguardo le emergenze causate dal disagio mentale. Altro punto dolente sono i cosiddetti budget di salute inutilizzati nel modo programmato. La consulta intende spingere chi di competenza a cambiare rotta. Dal prossimo anno è in programma un percorso di formazione sulla psicoanalisi multifamiliare e sulla comunità terapeutica democratica. E restiamo in tema di sanità. Si cercano medici per il pronto soccorso dell'ospedale San Giovanni di Dio di Agrigento. L'azienda sanitaria provinciale ha pubblicato un avviso per il conferimento di incarichi libero professionali in considerazione della gravissima carenza di medici che riguarda il pronto soccorso dell'ospedale di Contrada Consolida. I 100 anni di Giuseppe Sinesio, onorevole e sindaco amato dai cittadini, ricordato nella sua Porto Empedocle. Sono stato particolarmente lieto di ricordare un vecchio collega parlamentare con cui ho avuto amicizia, dimestichezza, qualche contrasto come è normale nella vita e che ha lasciato un segno profondo della sua presenza, in particolare nella sua città, Porto Empedocle, dove ha potuto realizzare una presenza industriale di particolare valore che purtroppo nel tempo non ha avuto la possibilità di proseguire e che andava, la cui memoria andava recuperata e tenuta come una delle espressioni più belle, più interessanti della storia di questa città e di questa provincia. Abbiamo avuto insieme un lungo percorso nella Democrazia Cristiana e nel Parlamento e quindi la mia presenza qui è un atto di riconoscenza alla memoria di un amico antico che anche a me ha lasciato un bel ricordo di sé. Viaggiamo verso i 102 anni dalla nascita di Giuseppe Sinesio, le celebrazioni per il centenario dovevano avvenire nel pieno però della pandemia, per cui non è stato possibile. Questa è stata un'occasione dal basso, devo dire, per ricordare una figura come quella di Sinesio che tanto ha dato al Paese nella storia dell'impegno politico dei cattolici democratici, ma soprattutto per la sua esperienza che viene ricordata da parte dei più di sindaco della città per 17 anni e poi un suo ritorno dopo la fase della maturità politica, quando già era stato più volte parlamentare nazionale e uomo di diversi governi nazionali. Credo che il valore della memoria sia utile per chi c'è e soprattutto per costruire meglio il futuro delle realtà nelle quali si vive. All'Istituto Sciascia di Agrigento il laboratorio didattico Testimoni di Pace. Arturo Cantella. Un'interessante iniziativa oggi che si sta svolgendo qui allo Sciascia è discutere
di ciò che è stata la guerra, delle sue vittime, insomma è importante anche per ricordare. Educare alla pace significa impegnarsi tutti i giorni in attività che si svolgono in classe, nella partecipazione a un concorso nazionale indetto dal Ministero dell'Istruzione che mira proprio a far entrare gli studenti all'interno della conoscenza di fatti che è necessario comprendere e conoscere fino alle radici per poter poi avere degli atteggiamenti che siano rispettosi dell'altro, che rifuggano da ogni forma di odio, di violenza, di distruzione della dignità umana. Per cui oggi, con degli ospiti speciali, con la rappresentanza del professor Chimè, intendiamo farci collaborare in un'attività di conoscenza e di approfondimento che completa, amplia le iniziative che già si svolgono in istituto e che rappresentano un valore aggiunto perché portano un punto di vista ed un'esperienza formativa sicuramente di qualità. Questa iniziativa, che coinvolge 2 classi che hanno partecipato ad un concorso indetto dall'Associazione Nazionale Vittime Civili di Guerra nonché dal Ministero dell'Istruzione e del Merito, proprio perché noi riteniamo che la partecipazione ad un concorso e la realizzazione di laboratori possa consentire alla scuola di assolvere ad uno dei suoi compiti, ovvero fare dei propri studenti anche dei costruttori di pace. La pace è un valore che deve essere costantemente custodito, che non si può dar per scontato, e allora dalle loro relazioni, dai loro comportamenti i nostri studenti devono acquisire la capacità di passarsi il testimone per le future generazioni, perché mai la guerra diventi uno strumento di risoluzione dei problemi e perché abbiano sempre presente che il nostro Paese l'ha ripudiata dopo il 20ennio fascista ed è importante che continuino a riflettere su questo valore al quale non dover mai rinunciare. Oggi noi siamo allo Sciascia per il laboratorio dedicato a questa scuola, ma l'impegno dell'Associazione Nazionale Vittime Civili di Guerra è quella di portare in tutte le scuole che hanno aderito al progetto questo messaggio di pace e le testimonianze delle vittime civili del 1943 e di quelle dei conflitti di oggi. Quindi noi proponiamo ai giovani queste testimonianze affinché loro abbiano coscienza di quello che significa praticamente il tema della guerra e tutte le difficoltà che possono anche venire fuori dagli ordigni bellici ancora presenti nei nostri territori. Presentato al Teatro Regina Margherita di Racalmuto il docufilm di Nadia Lauricella. Ci sono le interviste. Giocare in casa è sempre una grande emozione e poi finalmente portare il mio messaggio nel mio paese con i miei concittadini e i miei parenti e amici, devo dire che mi emoziona molto. Il mio sogno era quello di finalmente abbandonare le etichette e i pregiudizi che avevano nei confronti della disabilità. Grazie ai social mi hanno conosciuto per la vera Nadia e non più per la sua disabilità e si sono talmente abituati che ormai non la vedono più neanche loro. Sì, l'idea nasce proprio, e il concept è proprio quello di raccontare vite straordinarie, quelle vite che non si fermano davanti a niente e nessuno, non si fermano davanti ai dogmi, agli ostacoli, ai pregiudizi, come quella di Nadia. Quella di Nadia questa sera è una vita straordinaria perché affronta tutto a testa alta con il cuore di una guerriera. Il plot è emozionale, è empatico, è uno sotto forma di storytelling dove musica, immagini e suoni si raccontano per quella storia bellissima di Nadia. Motorlife a sostegno di Iron Nadia, la nostra eroina. Questa sera racconteremo un po' come è nata tutta la nostra avventura, proietteremo anche un brevissimo video dove faremo vedere il primo giro di Nadia insieme a me. E di strada ne abbiamo fatta tanta e tanta ancora ne faremo, quindi avanti tutta. Politica primarie del PD. Ascoltiamo il servizio di Arturo Cantella. Si sono concluse le operazioni di voto dei congressi di circolo del Partito Democratico in Sicilia. I dati vedono il candidato Stefano Bonaccini in testa con il 42,2%, segue Ellis Lane con il 36,9%, quindi Gianni Cooperlo con il 15,3% e Paola De Micheli con il 5,6%.
A comunicare i dati è stato lo stesso coordinamento regionale della Sicilia, Bonaccini segretario. La grande partecipazione avuta dimostra ancora una volta lo spirito frondato dal nostro partito, che è veramente democratico, si legge in una nota del coordinamento di Bonaccini. Siamo già pronti ad affrontare le primarie del 26 febbraio che si svolgeranno ai gazebo appositamente allestiti e alle quali potranno recarsi a votare anche i non iscritti. Intanto sentiamo lo stesso Bonaccini in visita a Messina in Sicilia. Ponte sullo Stretto è un'opera dei sogni oppure sarà il vero motore di sviluppo del meridione? Se ne parla da qualche secolo, forse lo progettavano prima che ci fossero ancora le auto, cioè, a parte le battute, non mi pare proprio la priorità, diciamo la verità. C'è un problema in questa regione, mi pare, di collegamenti stradali e autostradali che avrebbero bisogno di essere risolti prima di pensare addirittura al ponte sullo Stretto. Quindi credo che non sia tra le priorità di questa terra, cioè a mio parere, lo dicevo adesso, politiche industriali, politiche infrastrutturali, politiche per il turismo. Come si fa a recuperare quel terreno che il PD ha perso in questi anni a Messina, in Sicilia? A livello politico diciamo che in tutto il paese, perché perdiamo le elezioni da parecchi anni, non le vinciamo. Innanzitutto bisogna cambiare il gruppo dirigente, che peraltro nella gran parte di quelli che hanno gestito il partito negli ultimi anni non sta certamente a sostenere me, legittimamente, perché si parla di rinnovamento, ma quasi tutti quelli che hanno gestito il partito negli ultimi anni non sostengono Bonaccini. Dobbiamo cambiare il gruppo dirigente, costruirlo partendo dai territori, dando più valore ai territori, perché poi, adesso al di là, come lei diceva Messina, noi in questo momento stiamo governando quasi il 70% dei comuni italiani ed è davvero incredibile che mentre continui a perdere le elezioni politiche si governi in così tanta parte del paese. E dà l'idea che abbiamo una squadra allenata che non ha nessun altro partito così numerosa, quindi bisogna pescare da lì, bisogna pescare dai territori, soprattutto bisogna avere un'identità molto più precisa. Noi dobbiamo essere considerati il partito del lavoro, partito laburista che metta le politiche attive per il lavoro, il fatto di garantire opportunità per le imprese serie e sane. E poi la difesa scuola sanità pubblica, state attenti anche qui perché stanno tagliando sulla sanità come non mai. Una falda acquifera sotto i palazzi. Le interviste, vediamo di che si tratta. Da 15 anni ad oggi combattiamo con falda acquifera, argilla, muffa, i fuochisti, tutti e di più. E noi continueremo sempre a lottare e chiediamo solamente di toglierci da qui, di avere delle case dignitose. C'è anche un'altra anomalia, di fatto non avete mai firmato un contratto di assegnazione, siete entrati qui come custodi di questi alloggi. Sì, siamo entrati come custodi in quanto manca l'abitabilità e non possono farci contratti, quindi non avendo questa abitabilità siamo costretti a occupare le nostre case per paura che ci siano altri ad occuparle. E quindi niente contratto, però dobbiamo pagare 54 euro al mese, quelli li pretendono. La presenza di questa falda acquifera che documentiamo con le immagini, che di fatto rende umidi gli appartamenti, è un rischio anche per la vostra salute? Soprattutto sia per la nostra che per quella per i bambini, perché cominciano ad avere broncospasmi, chi non soffriva di nulla, bronchiti, gente che è anche morta dovuta a queste malattie, dovuta al freddo e alla falda acquifera che abbiamo e tutta l'umidità che cogliamo dentro. Mi aspetto una casa come si deve, non questa, come si deve, che sono disposta anche a pagare la casa, ma così no. Inoltre mio figlio è operato da poco al cuore, io uno scompenso al cuore, inoltre un altro figlio invalido. Io chiedo solo all'istituto che ci dia un'altra casa. C'è un ingegnere che quando hanno fatto questa palazzina gli aveva detto di non fare queste palazzine perché crollavano prima o dopo. E lei invece l'hanno fatto lo stesso e sono stati denunciati. Questi ingegneri li ha denunciati. Abbiamo vinto 3 cause. Da Santo Stefano Quisquina a Bivona, nell'Agrigentino, una passeggiata a contatto con la natura e una sosta per gustare i prodotti locali. Siamo sempre sul progetto Sicana a Pedi, che è questo un progetto che coinvolge 29 comuni del distretto rurale Qualità dei Sicani. Oggi facciamo la 4ª tappa che va da Santo Stefano Quisquina fino a Bivona. Sulla strada del Rosalia abbiamo voluto intitolare questo tratto di strada
andando a unire questi due luoghi di quest'area, dove Santa Rosalia, attraverso anche questa montagna che abbiamo in questo momento di fronte a noi, questa innevata è Monte delle Rose, Santa Rosalia giunge in queste zone e permane per 12 anni in quest'area della Quisquina. Quindi si è voluto dedicare questo cammino di oggi anche alla santa di queste zone. Io sono innamorata della natura, delle montagne. Io guardo sempre le cime delle montagne e mi vedo là sopra. E se non arrivo in cima delle montagne, per me è la vita, il benessere, la spensieratezza, la felicità, la gioia, il senso di sentirmi libera, bella, come un'aquila. Le gambe me le sento come un cervo che saltella nella montagna. Mi sembra che non c'è altro sport migliore di questo. Essere a contatto con la natura è un grande privilegio per l'uomo. Poi percorrere luoghi storici incontaminati assume un aspetto ancora maggiore dal punto di vista del vivere bene. Sono i grandi valori di qualità della vita, della vera vita. Tutto il resto sono ricostruzione del capitalismo. Ci troviamo benissimo, è un momento proprio così di stare a contatto con la natura, meraviglioso per chi ama questo tipo di vita, di relax, dopo magari una settimana di lavoro intenso, insomma è il massimo per chi ama proprio questo contatto diretto con la natura. È lei che ci dà a noi, la natura che dà a noi, non siamo noi che diamo a lei. A me piace tantissimo camminare, quindi per me sono contenta che finalmente in Sicilia iniziano queste organizzazioni, questi gruppi e incomincia la gente siciliana ad apprezzare la propria terra e quindi a camminare. Stiamo mangiando delle patate prezzemolate, patate lesse. Queste caponate di carciofi fresche con capperi, olive, cipolla rossa. Poi abbiamo funghi freschi con scaglie di parmigiano e rucola, il primo sale, salame, il pane fritto con le uova all'antica con latte, parmigiano e poi le lenticchie con le uova. E adesso stiamo preparando la pasta con sparagenti. Pausa per la pubblicità, linea alla regia. Concludiamo con lo sport, calcio, i servizi sulle partite dell'Acragas, del Pro Favara e dell'Icata. Carmelo Lentini, Giuseppe Moscato e Domenico Vecchio. Un guizzo di Semensen regala nell'ultimo minuto di recupero una importantissima vittoria all'Acragas, a conclusione di una gara combattuta e giocata con il cuore in gola da ambo le parti. 90 minuti arricchiti da qualche episodio chiave che poteva dare una seria svolta alla gara e che invece si è volatilizzato senza amare conseguenze. Primo tempo arrembante con entrambe le contendenti che hanno badato a controllarsi. Al 33esimo un'incursione solitaria di Mansur mette in tilt la difesa verde-nero, ma il tiro conclusivo risultava essere troppo angolato e fuori misura. Un paio di minuti dopo un colpo di testa di Dall'Oro costringe il portiere ospite Zummo ad una difficile deviazione in angolo. L'Acragas spinge, ma lo Sciacca si salva sovente in angolo. Il primo tempo non registra anche altre emozioni, ad eccezione di una caduta in area cragantina di Messina, su cui protestava la compagine saccense per un presunto penalty. La seconda frazione di gioco iniziava con l'Acragas più proteso alla ricerca del vantaggio, ma la difesa ospite imperniata attorno all'esperto Ciancimino reggeva bene l'urto. Il tecnico di Casa Terranova operava delle sostituzioni e al 59esimo sfiorava la rete con un colpo di testa di Semensid. Tante le incursioni biancazzurre, ma non si riusciva a passare, malgrado i numerosi calci d'angolo a favore. Tutto sembrava predestinato per la spartizione dei punti e all'88esimo arrivava una ghiotta occasione anche per lo Sciacca. Il neoentrato attaccante e si destreggiava bene in avanti, stiamo parlando di Nicosia, si presentava tu per tu con Elezai, ma quest'ultimo è stato bravo a respingere il tiro finale.
Scampato al pericolo, l'Acregas si ributtava in avanti, disperatamente e con tutte le forze rimaste. Al termine dei 90 minuti l'arbitro assegnava 6 minuti di recupero e all'ultimo giro del tempo rimasto Semensin riceveva un pallone che distinto indirizzava all'angolo basso del portiere Zummo e il gol della liberazione che assegnava 3 punti importanti per rimanere agganciati al treno per la lotta al salto di categoria. Ma vediamo un po' cosa è successo sugli altri campi. Intanto diciamo subito che la partita Enna Don Carlo Misilmeri non si è giocata ed è stata rinviata al prossimo mercoledì 15 febbraio per il campo pieno di neve. E vince però il Pro Favara grazie alla doppietta di Calagna, mentre il Gela ha vinto lo scontro diretto con la Leonfortese per 1-0, la Mazarese ha superato la Nissa per 2-1. Del Pro Favara ne abbiamo parlato, ha sconfitto il Casteldacia per 2-0, mentre 0-0 è l'unico risultato locale della giornata tra Castellammare e Mazzara. Il Cus Palermo torna a vincere e ha battuto il Resuttana per 1-0. Anche l'Oratorio Marineo ha vinto fuori casa, ma sul campo della Parmoval, che ricordiamo è il prossimo avversario dell'Acregas domenica prossima allo stadio Esseneto. L'Acregas butta il cuore oltre l'ostacolo, vince contro lo Sciacca all'ultimo respiro. Che valore ha questa vittoria, mister? Ha grande valore perché la partita non era semplice, perché era un derby, perché si affrontavano due squadre con un morale diverso. Affrontavamo un derby contro lo Sciacca che la scorsa settimana ha concesso un tiro all'Enna. Una squadra che ha concesso un angolo all'Enna al 92esimo. Noi oggi siamo stati bravi perché ci abbiamo creduto fino alla fine, abbiamo tirato un paio di volte in porta, se non sbaglio 5-6. Non mi piace parlare dei numeri, però secondo me poi prende l'idea dell'andamento della partita. Abbiamo tirato 13 calcio d'angolo contro 1, abbiamo subito il primo tiro in porta al 90esimo rischiando anche di prendere gol, poi alla fine siamo stati premiati perché credo che oggi abbiamo messo quella rabbia e quella voglia che avremmo dovuto mettere anche nelle due precedenti partite. L'Acregas si rilancia in campionato, 3 punti fondamentali. Per ritornare in vetta, l'Enna deve recuperare contro il Misilmeri. Quanta carica vi danno questi 3 punti, questa vittoria? Ci deve dare una grande carica e ci deve soprattutto far riflettere, non fare tesoro degli errori, perché chiaramente degli errori ci sono stati e il primo sono io ad aver sbagliato. Però è chiaro che il campionato è un campionato difficile, l'ho sempre detto all'inizio, sono stato sempre coerente con quello che ho detto, è un campionato che si deciderà alla fine e dobbiamo essere bravi a preparare sempre al meglio le partite. Ho visto la partita, penso che l'Acregas non ha bisogno di nessun regalo per l'organico che ha. Certamente noi siamo una squadra anche giovane, perché poi alla fine magari c'è stato qualche errore di inesperienza. L'Acregas oggi è chiaro che nel primo tempo abbiamo giocato quasi alla pari, il secondo tempo è normale, la squadra che vince il campionato alza il baricentro pur rischiando, in effetti aveva rischiato sulla nostra ripartenza, che potevamo benissimo fare gol. Ma quello che mi rammarica è, a parte questo, penso 2 episodi eclatanti, uno nel primo tempo e uno nel secondo tempo. Mi sa che c'era un cieco pure in tribuna, ha visto pure che c'era un calcio di rigore, nettissimo. Io non vorrei che ci fossero delle sudditanze psicologiche. Io sono stato buttato fuori senza aver fatto niente. Poi andiamo a vedere che cosa gli ho detto a Guardalini. Io penso che non lo so che cosa. Oggi non è stata una bella giornata, è stata una giornata di sport, perché penso che alla fine 2 squadre hanno battagliato fino alla fine, ho vinto lo sport, però qualcosa non mi convince. Cosa è mancato oggi allo Sciacca per provare a portare a casa punti o l'intera posta in palio? Io penso che ci abbiamo provato fino all'ultimo secondo di poter. Certamente è giusto che con i cambi l'Acregas si è messo 4 attaccanti davanti, è normale che abbiamo, diciamo, colpo su colpo annullato le loro velleità. L'ultima palla è quella da difendere in maniera impressionante e dalle volte le ultime palle diventano
proprio importanti per la squadra avversaria. Con il più classico dei risultati 2-0, la Pro Favara batte il Casteldaccia e mantiene saldo il terzo posto nella classifica del campionato di eccellenza Girone A. Un gol per tempo dell'ottimo Calagna che, unitamente a tutti i compagni, ha ben interpretato le direttive date dall'eccellente mister Gaetano Catalano, che si dimostra ogni domenica uno dei migliori allenatori del campionato. Il Casteldaccia ha fatto la sua bella partita, una buona prestazione, ma nulla ha potuto contro l'Armata Pro Favara, che anche se priva di Marino e De Luca fuori per squalifica e Lupo per infortunio, ha disputato una partita da manuale, non sbagliando niente e ricevendo applausi a scena aperta dal numeroso pubblico che ogni domenica la segue, anche in trasferta. La Pro Favara va in vantaggio al 25esimo con un gol di Calagna al termine di una serie di tiri respinti dalla difesa ospite e poi infine batte l'incolpevole di Paola. Il raddoppio nella ripresa al 73esimo, ancora con Calagna, bravo a concludere a rete un'azione personale della Piana che ha percorso 80 metri di campo seminando uno dopo l'altro gli avversari prima di servire il compagno. Il Casteldaccia solo in un'occasione si è reso veramente pericoloso, mentre i favaresi avrebbero potuto andare anche oltre il 2-0. Ma sentiamo i protagonisti della gara. Credo che oggi abbiamo incontrato una squadra ben organizzata, ben messa in campo, una squadra che viene da risultati positivi. Credo che sono stati bravi oggi i ragazzi a fare la partita come l'avevamo preparato. Sapevamo che potevamo trovare delle difficoltà e invece siamo stati bravi a sviluppare il nostro gioco, abbiamo trovato il gol, abbiamo chiuso la partita col 2-0, anche se secondo me potevamo sfruttare altre situazioni durante l'arco dei 90 minuti. Credo che abbiamo rischiato quasi nulla e questa è la cosa importante. Quindi sono abbastanza soddisfatto di quello che stiamo facendo e sono contento, bisogna continuare a lavorare, ancora mancano diverse partite e quindi pensiamo alla prossima. Ogni domenica si trova un ottimo uomo gol, si trova un ottimo rifinitore e come al solito una eccezionale difesa. No, ho un bel gruppo, devo dire la verità, sono ragazzi che lavorano tanto durante la settimana, che si applicano, che si aiutano, anche in mezzo alle difficoltà riusciamo sempre a tirare qualcosa di positivo. È successo domenica con la Nissa, è successo anche oggi, quindi un plauso a loro. Ogni partita c'è un eccezionale uomo gol. Tu con il Casteldaccia sei stato doppio uomo gol ma anche uomo di manovra, una bella soddisfazione. Sì, è una soddisfazione unica, però merito di tutta la squadra, ci servivano i 3 punti e quindi sono contento, prima per la squadra e poi per me. È stata una bella partita, giocata a viso aperto, ce l'avete messo tutta e avete anche vinto bene. Ma lavoriamo tanto la settimana per questo, quindi poi raccogliamo i frutti e fortunatamente oggi abbiamo vinto e già pensiamo a domenica prossima. È una grande responsabilità segnare 2 gol, poi nelle altre partite vorranno gli altri. Ma ben vengano. È stata una partita comunque dura, maschia. Siamo stati bravi, anche se comunque, come dice lei, appunto, potevamo chiuderla molto prima, ma come nel calcio per fortuna ci sono anche gli avversari in campo, quindi ci rendono la vita un poco più difficile e niente, siamo stati bravi, è il secondo risultato consecutivo e noi insieme al mister che appunto cerchiamo di costruire sempre questa mentalità vincente e pensiamo di fare il meglio partita dopo partita, quindi noi viviamo alla giornata, ogni domenica è una storia a sé. La storia della partita è stata quella che avevate preventivato prima? Sì, assolutamente, dico, il Casteldaccia lo conoscevamo, l'abbiamo studiato pure durante la settimana, è una signora squadra, una squadra di categoria, è molto forte, quindi abbiamo fatto noi la nostra partita, siamo scesi in campo appunto determinati, agguerriti e siamo stati molto bravi. Una partita da manuale, giocata bene, con grinta, con forza, forse si poteva anche chiudere prima, però un gol per tempo con il classico 2-0 ha dimostrato ancora che la Pro Favara c'è.
È una squadra che continua a crescere anche sul piano del gioco. Oggi sono stati ottimi fraseggi a centrocampo, la palla girava. Quando i ragazzi fanno quello che il mister gli dice, insomma, diventa una squadra tosta, una squadra difficile da passare e da vincere, perché è una squadra che ha preso consapevolezza delle proprie forze, quindi abbiamo giocato bene oggi. Quello che avevate preventivato è successo in campo? Sì, diciamo che noi seguiamo la squadra durante la settimana negli allenamenti e per quello che fanno i ragazzi, per come si impegnano, meritano queste vittorie, perché è una squadra che lavora, fa dei sacrifici. L'hai decisa tu oggi, dai, è arrivata la doppietta. Sì, sono molto contento, dopo 2 settimane di stop non c'era un modo migliore per aiutare i compagni e sono molto contento. Hai sofferto in panchina, poi sei entrato col piglio giusto? Sì, è la verità, perché sento pure la partita essendo in panchina, quindi volevo dare un po' un mio contributo ai compagni e sono contento per la vittoria. Ecco, poi alla fine abbiamo visto che ti hanno dato dei suggerimenti dalla panchina, mister Romano ha approfittato di una pausa per darti delle indicazioni. Sì, mi ha dato delle indicazioni, mi ha messo al mio ruolo di punta centrale, prima punta, per poter tenere palla, però dopo il calcio di punizione la partita era già finita. Doppietta che dedichi alla mia ragazza che è venuta oggi a guardarmi al campo. Una partita che abbiamo chiuso il primo tempo in vantaggio, penso meritatamente. Il secondo tempo è normale che c'è stata questa reazione delicata, però alla fine devo dire che si hanno avuto qualche occasione, però niente di che. Poi c'è stato questo grosso errore nostro e loro sono riusciti a pareggiare, però non pensavo che potevamo perdere la partita in quella maniera lì. Ormai la partita era finita, fra l'espulsione, fra il discorso dei cambi si è fatto un po' di confusione e i ragazzi sinceramente si sono distratti, mettiamola lì. Mister, l'anno scorso hai ereditato una situazione a San Cataldo più o meno simile rispetto a quella di quest'anno, vede delle analogie? Noi ovviamente le auguriamo che il finale sia lo stesso. Guardi, qua i programmi sono diversi, penso che dobbiamo fare la corsa sulla terz'ultima squadra o quart'ultima squadra, se no non ci tiriamo per andare a fare i play-out, non c'è niente da fare, penso che ormai il tempo va a stringere. La squadra oggi sinceramente ha reagito bene, speriamo bene che ci riprendiamo sin da domenica, però ci vuole la vittoria, se non facciamo i 3 punti non si fa niente. Sinceramente parlando, a prescindere dall'occasione che ho avuto delicata, con tutto rispetto, io non sbaglio che la palla ce l'ho io, la perdo se la porta l'attaccante là, o l'attaccante va nella tribuna o si tira per la maglietta, sono cose che purtroppo succedono nelle partite, sono dei momenti, hanno pareggiato e poi sulle ali del pareggio è stato facile assegnare il gol della vittoria. Tutto qua. Penso che i ragazzi non hanno demeritato, il problema è che a volte quando si gioca in queste condizioni dove tu hai più di 3 mesi che non vinci una partita, la stai vincendo e subentra quella paura che tu vuoi vincere a tutti i costi e poi vai a combinare degli errori che praticamente erano 1 contro 1, stiamo giocando con 4 difensori, uno marca e l'altro sta in difesa, però purtroppo è così, stiamo parlando di 2 ragazzi che sono abbastanza esperti, non è che, però gli errori si fanno, si pagano e noi stiamo pagando. Il terreno salvezza sta andando molto lentamente comunque, cioè siete rimasti sempre a 3 punti dalla terza. Sì, siamo rimasti, sì, però c'è il problema che dobbiamo vincere noi. Se non vinciamo noi è bello dire quello ha perso, quello ha pareggiato, quello ha perso, bisogna vincere. Se non facciamo una vittoria non si ottiene niente. Che la corsa noi la stiamo facendo sul San Luca, sulla Cittanovese, ma sempre per arrivare ai playoff, ai play-out. Se non si fa questo, ma ci vuole la vittoria, è inutile che oggi sinceramente da come erano partiti nel primo tempo l'abbiamo chiuso bene, molto bene. Dopo la partita non stava andando male, attenzione, anche se eravamo un po' bassi, non stava andando male. Ripeto, loro hanno avuto qualche occasione grossolana, attenzione, nulla togliendo a Licata, però devo dire che alla fine quello che è successo su 2 errori, ma niente, enormi nostri, per questo hanno vinto. Devo ringraziare il pubblico, nella massa qualche deficiente c'è, ma fa parte del gioco questo qua.
che le persone dimenticano, nel calcio purtroppo le persone dimenticano presto. Poi quando ci sarà un allenatore che in 4 anni fa quello che ho fatto io, si accomode, togliete a campanella e mettete questo allenatore. È semplice, nel calcio contano i fatti, le chiacchiere non servono a niente, ci vogliono i fatti. Io qua ero amato e odiato, ma sa perché ero amato e odiato? Perché le cose le dicevo in faccia. Tutte queste persone che oggi, buon per loro, hanno vinto e hanno gridato tutte le parole di questo mondo, alla fine noi stiamo giocando a calcio, è uno sport. Se tu cominci a criticare, a fare, a dire parolacce, allora, però nello stesso tempo devo dire, non bisogna condannare il pubblico, perché c'è stato quello che ha applaudito, quello che capisce di calcio e quello che di calcio non ne capisce, tutto qua. Basket, Arturo Cantella ci parla della sconfitta della Fortitudo. La Fortitudo Agrigento sembra vivere la maledizione della trasferta, tanto forte in casa quanto in difficoltà fuori alle mura amiche, e perde il match contro la Stella Azzurra a Roma 76-63, in una gara che sulla carta era alla portata del coach Cagnardi. La squadra della capitale nell'ultimo periodo ha innescato diverse vittorie, ha ritrovato fiducia, ma la Fortitudo viene da una vittoria contro il Cantù e ne serviva un'altra per allontanare la zona playoff. La Stella Azzurra, tolto un paio di momenti durante il match, ha sempre tenuto il vantaggio col coach Cagnardi, che addirittura viene espulso dal campo dopo pochi minuti, sostituito dal vice Cardelli. Quindi non bastano né grande né Chiara Stella a reggere i ritmi della Roma, che è più forte, soprattutto una prestazione fisica molto superiore a quella della nostra squadra cittadina. Anche l'attacco, oggi privo del Cosimo Costi, era in grande spolvero e nei momenti difficili sono venuti a mancare quei canestri che avrebbero ridato fiducia alla squadra. La partita si è chiusa 76-60, 20-16 il primo quarto, 12-12 il secondo, 19-22 l'ultimo, 25-13. Allora, innanzitutto i complimenti alla Stella Azzurra, perché sta dimostrando di essere una squadra non più in crescita ma ormai solida, continua, sta inanellando delle buone prestazioni oltre ai risultati, perché non sempre queste cose vanno di pari passo. Devo dire che anche la prestazione di oggi ha dimostrato di aver trovato veramente una bella quadra, difensivamente una squadra ben organizzata, contenuta fisica ma anche mentale. E quindi complimenti sicuramente a loro e al collega Luca Bicche, che sta facendo un ottimo lavoro. Secondariamente ci tenevo comunque a prendermi la responsabilità di questa partita, nel senso che la mia squadra è stata senza allenatore per quasi tutto l'arco della gara, seppure il mio assistente Cardelli sicuramente è un allenatore che ha l'esperienza e la capacità per condurre una partita. Quindi chiedo scusa comunque ai miei giocatori, alla società e anche al mio assistente. Purtroppo sono cose che capitano, non voglio tornare sull'argomento perché non voglio neanche rischiare di dire cose che in questo momento potrebbero essere controproducenti, sapendo di essere una persona io corretta e che ha sempre verso gli arbitri un certo comportamento. Purtroppo prendo atto della cosa, chiaramente anche il mio comportamento subirà delle modifiche da qui in poi. Tornando alla partita, cosa dire? Sicuramente loro ci hanno messo corpo addosso, questa cosa noi l'abbiamo subita molto. Abbiamo un equilibrio offensivo che a volte è molto fragile, nel senso che sicuramente la nostra condivisione è una buona condivisione, nel momento che gli avversari ci fermano un pochettino il ritmo abbiamo bisogno di trovare nei nostri uomini dei canestri. Oggi siamo stati un pochettino a livello individuale in difficoltà, sono cose che capitano. Non abbiamo avuto risposte offensive da parte di tutti i giocatori, ma non ne voglio fare una colpa ai ragazzi, perché sicuramente ci hanno provato. Questa cosa ci ha dato poca fiducia. Siamo una squadra ad oggi che prende molta fiducia dalle folate offensive, che sono state ben contenute. Difensivamente non abbiamo demeritato, però ci sono sfuggiti nei momenti, diciamo, chiave della partita, ci è sfuggito qualcosa di importante. Nel terzo quarto abbiamo avuto dei momenti in cui non dico che potevamo scappare, ma potevamo comunque rimanere con la testa avanti. Abbiamo fatto degli errori anche banali, ci capita a volte, spesso in trasferta, e in trasferta chiaramente poi si viene puniti. Quindi niente, come sempre torniamo in palestra. Adesso avremo un turno di riposo perché la partita con Torino è stata spostata per la presenza di un nuovo giocatore nazionale.
Ci prenderemo 2 o 3 giorni di riposo perché abbiamo comunque bisogno di recuperare un po' le energie. Oggi mancava anche Costi, non penso che sia la chiave di questa sconfitta, sicuramente è un giocatore che dalla panchina, e forse anzi è sicuramente il giocatore che dalla panchina produce di più offensivamente, ma abbiamo comunque le carte per riuscire anche a giocare buone partite senza di lui, così non è stato oggi, torniamo in palestra a lavorare e prepariamo questo finale di stagione che sarà difficilissimo. Bene, è tutto, grazie per la vostra attenzione e arrivederci.